Ma cosa se ne fanno? Perché se la prendono? Perché se la prendono? Guarda la prende a calci! Solomo! No no no! Solomo! Don't kill the... Raga ci avrà 500 anni sta roba corta Oh capitano What are you going to... What are you going to do with the turtle? Prepare the soup? Mi fai una foto con la tartare in cazzo Good soup Oh che soup? Come che soup? No, no soup No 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 soup Vai vicino alla cosa che se no ti faccio la foto No, attenta a non schiacciarla come il cane Yes, she can stay here and eat all the garden Yeah Eat